Sappi che quello era il mio motorino. Tu puoi nasconderlo, puoi riverniciarlo, puoi raschiare il telaio, puoi venderlo e tenertelo, puoi farci ciò che vuoi, ma resta sempre il mio motorino. E a ricordartelo saranno le mie maledizioni, forever. Le maledizioni che si attaccheranno al telaio del mio motorino, su un manubrio e sotto la sella, nel fanale posteriore e in quella anteriore, così che ti spengono una notte tutta buia, mentre incroci un grosso tigre, guidato da un camionista ubriaco, morto di sonno e per di più inglese, che per questo tiene alla sinistra. Mentre era il mio motorino, va. Rollerball. Nei beni che ti si staccheranno all'improvviso, quando ti accorgerai che la macchina davanti a te è inchiodata, una volta compressa e schiacciata nel suo bagagliaio, ti sorgerà il tremendo dubbio che qualcuno ti abbia maledetto. Le maledizioni ti attaccheranno al sellino che salta da via mentre stai salendo al volo e un pedro nel culo ti insegneranno a mettere sul naso dai cazzi miei. In più prego madre natura di fate certe di grappoli di emorroidi. Ti farti sputare sangue la mattina appena alzato, di spappolarti gradualmente il fegato, ti farti sordo, muto ma non per sempre, niente. Muto ma non per sempre, che la voce ti venga sporadicamente per pochi secondi nei quali tu spara dalle cazzate in mano. Era il mio motorino, va. Col motazzo, ti accechi in occhio e ti renda valtoni con l'altro. Ti doti di un olfatto dove ovunque tu percepisca solo odore di merda. Che ti doti di una gobba e se già ce l'hai che in questo caso te l'accentui, così che l'unica cosa che tu riesca a vedere siano i tuoi coglioni. Ed infine, grandissimo stronzone, che uno stormo di piccioni ingazzati ti scambi per l'assessore all'ecologia, riempiendoti integralmente di scagazzate, così che tu debba scappare col mio motorino però ingolfato di merda. Buon viaggio, cornuto.